Questa qua. Anche... Perché le lasciate... andavo in giro con quello, sì, aspetta che spegniamo. Aspetta. No, continua. Parla proprio qui. Adesso aspetta, mi sto a vedere come si fa a cambiare la lampadina. La lampadina dov'è? Per mano io. Mi fa il tutorial per cambiare le lampadine perché io non le ho mai cambiate. Praticamente questo qua invece che quell'altro aveva il coso, questo slitti. Sì. Giusto? Lampadina Volvo mettiamo. D'altronde è uno Volvo questo. Il mio elettroauto di fiducia. Taccata. E via. È giusto? No, non è andata dentro nel senso lì. Sì, deve entrare dentro così. Quell'altro aveva una molletta, quindi mettevi la molletta e via. Taccate. Ma non è facile imbroccare. Però accendere le luci. Okay. Funziona? La maglia non sta mai zitta. Punta la testa. Ci vuole più a dirlo che a farlo, se sei capace. Grazie.